Buongiorno ragazzi, abbastanza presto, stiamo per partire per una giornata da videomaker full time e vi portiamo con noi oggi. Pronti? 1 e pronti 2. Guardate la new entry, beta FPV, bellissimo, non vedo l'ora di provarlo. Ciao ragazzi, oggi super gita, vi portiamo in un posto davvero unico, non vediamo l'ora di vederlo con i nostri occhi. Finora l'abbiamo sempre visto fotografatissimo su Instagram ed è uno dei posti, dei luoghi più suggestivi di tutto il Veneto. Pausa forzata. Piccolo intoppo, non possiamo farci niente. Siamo arrivati noi e ci hanno fatto cadere un albero davanti, siamo proprio i primi della fila, guarda. Bene dai, abbiamo ancora un'ora e mezza di viaggio per arrivare in questo posto stupendo, quindi lo vedrete presto. Quanto avranno a tagliare tutto l'albero? Non lo so, adesso filosofia zen. Oi oi. Ragazzi, ci siamo avventurati in una strada stretta perché dobbiamo portare con noi un po' d'attrezzatura, però di solito questa qua si fa a piedi, è una strada di pellegrinaggio e adesso andiamo a trovare Fabrizio che vi presentiamo tra un attimo. Ecco, già vedo il parcheggio, mamma com'è ripido qua, ragazzi che roba. Fa impressione. Buongiorno, hai parcheggiato giù di là? Sotto. Il santuario della Madonna della Corona. Guardate che meraviglia, che spettacolo. È una delle perle del Veneto, vengono da tutto il mondo a vederla. E qui vicino a me c'è Fabrizio, il nostro pilota drone FPV. Ciao. Perché non siamo qui a caso, stiamo infatti girando un travel movie invernale proprio sulle terre del Veneto. Su e giù per le terre del Veneto. Uno spettacolo. Fantastico, questo posto volevo vederlo da una vita io. Beh, direi che è bellissimo. E poi adesso dronarci, tanta roba, Io lo vedevo sempre dall'autostrada passando sotto e me lo sognavo. E adesso siamo qui. E adesso te lo droni. Esatto. Vai. Emozionante, vero Fabri? Molto, molto, molto. Sì, mi chiedevo come hanno fatto a costruirlo. Davvero. La giornata parte da qua proprio perché c'è la luce buona la mattina. Infatti stiamo notando che l'ombra tra 40 minuti, un'ora al massimo, penso che raggiunga la chiesa. E ora facciamo un po' di concentrazione zen e poi il nostro Fabri dà gas al suo moschito FPV. Bene, altra nota positiva è che siamo soli perché in questo posto deve esserci sempre tanta gente. Esatto, niente. Com'è? È impressionante, molto bella, è veramente incredibile come hanno costruito questa cosa qua. E uno, potremmo arrivare un po' da lato qua, Sì. giri esterno al campanile e poi fai l'occhiello dentro. Poi faccio l'occhiello dentro. Quindi costone della roccia, esterno al campanile, dentro al campanile ruotandomi così e riguardandolo, facendogli un'orbita intorno. Sì. Magari quando Che vai altezza del avanti, campanile? ecco, quando vai avanti secondo me è un po' basso, in modo che ti trovi la chiesa di fronte.
all'altezza del rosone. all'altezza del rosone, tipo, no? Poi giri, Sì, prendo un po' di quota. esatto, e fai la montagna dietro al campanile, a quel punto là il bello è il passaggio, e poi Sì. dopo ti rigiri quando sei passato e lì basta. Buono, perfetto. Andato. Che spettacolo. Ma faccio prima un giro. Ah, che meraviglia. Sì, è bellissimo anche così, dai. Solo il fatto di passare qua. Guarda cosa fa il drone FPV. Wow. Stupendo. Mamma che bella questa. Provo a scendere. Mi sono venute le vertigini. Non dirlo a me. Mi eri tanto vicino, eh? Abbastanza. Sì, la puoi fare anche esterna al campanile. Ti hai fatto un dive interno Sì, tra la roccia e la guglia. prima ne ho fatti due Ragazzi. esterni. Sei veramente pazzo. Fantastico. Mi sono venute le vertigini. No, bravo Brizio, eh? Sì, wow. Questa è una roba assolutamente nuova. Credo che siamo proprio i primi a fare FPV qua, vero Fabri? Penso di sì. Bob. Tanta roba. Tanta roba, come si dire. E quindi siamo anche emozionati, per questo. Parecchio. Prime impressioni a caldo? È una botta di adrenalina. Infatti ti vedo. Infatti ti vedo, hai tutta la mano. Ma è sempre così. Fa parte del gioco. Fa parte del gioco. Però bello, ci sono degli begli spazi, delle belle geometrie con le quali giocare. A me dà più senso di vertigine il fatto di avere il vuoto sotto. Giù di là, no? Sì. Però... Sai che lo fa anche a me col Mavic quel senso là. E non passa ormai, anche a distanza di anni. Poi qua abbiamo un sentiero di ben 1500 gradini che parte da sotto e lo vediamo qua. E si vede anche un po' lì. E quindi si può fare un bel trekking, una bella passeggiata per arrivare a questo santuario. E noi oggi siamo venuti in macchina, per cui niente passeggiata, però magari un giorno la faremo. Next time. Eh sì, vale la pena. Andata? Ora ti senti più leggero, vero? Sì. Molto. Sì. Portati a casa. Bravo, immagini stupende, già visto. Bene, bene, Già bene. visto. Adesso, dopo aver fatto questo bellissimo santuario, andiamo a fare un po' di riprese a Borghetto sul Mincio, dove ci aspettano Nicola e Gloria. Raga, la giornata è lunga. Facciamo ora a spaccare qualcosa, quanto è lunga la giornata. Non c'è bene. I droni tornano a casa, ma le Le GoPro GoPro cascano in no. terra. Vorrei portarla a Non casa hai la le ali. GoPro, Andri, per favore, la mia GoPro. Brizio, polpo burger. Polpo burro. Che pausa questa? Mamma, Pausa pranzone. mamma mia. Buon appetito. Buon appetito. Si chiama Yvonne E siamo a Borghetto, ragazzi. Dopo un bel panino al polpo abbiamo trovato Gloria e Nicola. Ciao. Ciao belli. Che facciamo oggi? Che facciamo? Adesso giriamo. Giriamo. Guardate che bella Borghetto. Giriamo in questo scorso. Allora ragazzi, è arrivata Alessandra e per fare le riprese ci ha portato in un appartamentino che è una meraviglia. Guardate qui, adesso noi andiamo proprio a bordo del fiume a fare le riprese. Guardiamo un po', che meraviglia. Ecco qua, Nick e Gloria faranno l'aperitivo. Questo appartamento è costruito dove era il vecchio mulino. Vedi la ruota ancora che bella. Allora, abbiamo trovato la prima location, è veramente stupenda, ragazzi. Guardate che tavoletto. Su una delle famose barche di Valeggio sul Mincio. Questa si chiama un punte di barca. Ora, con Fabrizio andiamo su quel lato di là. Buono per pilotare il drone. Esatto, per fare la linea che arriva qui e non esserci dentro. Perfetto, restiamo in contatto con la Susanna via radio Se passi attraverso tutti i fuori. che ci dice quando la Gloria deve uscire di casa e fare la sua scena.
Ah, dentro c'è la Molto bella. Canale 4. Andri, allora, la Gloria porta solo i 2 bicchieri pieni oppure viene fuori con 2 bicchieri e la bottiglia piena di custozza? La Gloria porta fuori solo i 2 bicchieri. La bottiglia sta dentro perché siccome lei esce già con i bicchieri, la bottiglia è dentro. Gloria, sarebbe importante che tu, ora non so come riesco a spiegartelo da qua, non volti le spalle al drone, alla camera. Per cui quando ti siedi o fai un movimento abbastanza rapido o cerchi sempre di tenere il busto verso la parte della cascata, verso dove l'acqua va giù. Non so se mi sono spiegato. Perfetto Gloria, in quel modo là, benissimo. Ok, bene ragazzi, ne facciamo ancora un'altra, questa era una prova. Ora io dirò via e la Gloria esce subito a via, dobbiamo essere sincronizzati al secondo. Ci siete? Ok, partiamo. Andate a Venezia? Aspettate che preparo bene l'inquadratura sulla luce. Vuoi che vada lì in mezzo? Sì, andate un po' più in mezzo per darmi un riferimento. Ora. Poi dietro c'è un muro merlettato bello. Sì. Quindi se riesci a sfiorare il muro merlettato bello e agganciare loro, tanto basta. E Va bene. Te arriva fino in fondo al ponte e chiudi il ponte, poi rigiri quando sei in fondo. Così Fabrizio finché ce la fa ti sta dietro. Ragazzi, voi tamarrissimi con le fanate. Vai su verso il castello, prendi quota, prendi quota, prendi quota. Punto B. Tieni io 3 secondi. 1, 2, 3, vai, torna. Tutto bene qua, adesso Torri del Benaco. Sul tramonto sarà una figatissima. Tutto bene quando i droni tornano a casa, vero? Quello sempre, vero? Ok, Grandi. Perché eravamo qui e io siamo arrivati per radio. 45 minuti di strada, vediamo di non Ma bruciarsi. Sì, infatti. Andiamo dare. Fantastico. Ok, ciao. Ciao a Torri del Benaco, ragazzi. Siamo alle battute finali qui perché sta finendo la batteria. Sì, ed è l'ultimo. Ultimo shot a Torri del Benaco. Ultimo shot ragazzi, siamo alla fine. Abbiamo un sole pallido che ci sta salutando. Li salutiamo anche noi, ciao. Ciao sulle pallido. E i Ciao, carabinieri che ci fanno E i assistenza. carabinieri, così la Gloria è aspettano, contenta si aspettano, perché detto, c'è il ragazzi, Carmelo che finite sta l'aspetta a cosa. casa. No, in realtà no. Come no? No, finisce a mezzanotte. Ecco. Ehi, com'è andata Torri del Benaco? Direi bene, un po' una sveltina come si suol dire. Esatto, arrivati un po' tardi. Commentino su questa giornata? Intensa però con una buona pazienza per prendere i tempi giusti. Per cui spostamenti sì, però gestiti bene secondo me. Arrivati un po' di corsa qui, ma il resto ce lo siamo fatto con la dovuta calma. Bene. Bene, I ragazzi sono stati per te. bravissimi. Grazie, Susa. Sì, Grazie sono ragazzi. Un applauso a tutti noi. Bravi ragazzi, bravo Brizio che ora è là che mette a posto il drone. Beh, direi proprio che possiamo dircelo, siamo un bel team, no? Sì, sì. Per questa prima giornata è tutto, vi salutiamo. Iscrivetevi al canale, ciao. Che ciao brutto che ho detto. A me te lo sei detto da solo. Sì, rifalla te dai. Che dai, rifalla No, anche va te. bene, No, era ciao. Che belli.